La gita di Stefano Bersani. Piovicinosa, la notte frusciante che apri al dì sale. Aprendo la strepitante porta dell'apricocielo, di un cheto moto di soffici nugoli, di anime passole, in cui compare di febo un trepidante e vergognoso raggio aureo dalle gote arrossate, per lì di lei prendere il cuore, che la mano ardita di lui prese come virgulti rinati, dall'eros di campi di grano biondeggianti e onde biancheggianti infrante sulla battigia, annusando quell'odore salino portato da Eolo, di quel sentimento e quel risino angelico strappato alla luna, imprentando l'amor nel lodato cuore del suo innamorato. Come tante api ronzanti, i ricordi in fila all'alveare tornano, e i sentimenti come tante formichine in fila che si attorniano al rimenato incanto di un formicaio sulla via che conduce ad una ripa caliente, cercando un po' di refrigerio. All'orizzonte si perdono in una brezza marina sulla ripa, in una battigia di tante piccole stelle marine abbandonate, dove le vestigia sono amalgamate in un contorto vortice passionale di un amore travolgente.